Long Play di Toto World 3 per Sega Master System Questo gioco è uscito in Australia in una compilation chiamata 4 Pack All Action sotto il nome di Cave Dude Oppure è uscito in Corea del Sud appunto con il nome di Toto World 3 Un like e un'iscrizione al mio canale sono sempre molto graditi Vi invito a curiosare fra le mie playlist Tra cui trovate anche quella dedicata ai Long Play per Sega Master System Buona visione! Grazie a tutti! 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 Grazie per la visione! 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 Grazie per la visione!